Secondo Samuele, capitolo 9, leggeremo tutto il capitolo. Dio non si dimentica di nessuno. Dio non si dimentica di te. Dio non si dimentica di me. Per quanti non sono familiari con le scritture, la storia di questa mattina è un'applicazione spirituale all'opera di Gesù. Il re Davide, che penso tutti conoscano, quello di Davide e Golia, fu il secondo re di Israele. Il primo re fu Saul, che inizialmente accolse questo giovane con favore, lo fece diventare anche suo genero e poi, quando capì che il genero avrebbe preso il suo posto, iniziò a desiderare di farlo morire e ci provò in tutti i modi. Quindi il primo re divenne il nemico più acerrimo di Davide, ma il figlio di Saul, l'erede al trono, era il migliore amico di Davide e a causa delle conseguenze degli errori del padre, sia il padre Saul sia il figlio Jonathan, quindi il peggior nemico e il migliore amico di Davide, morirono in battaglia. E Davide poi, secondo il piano di Dio, divenne re di Israele. Questo è il contesto nel quale poi noi leggiamo questa storia. Secondo Samuele, capitolo 9. Davide si è appena insediato sul trono e dice: Davide disse: c'è ancora qualcuno della casa di Saul al quale possa fare del bene per amore di Jonathan? C'era un servo della casa di Saul, di nome Siba, che fu fatto venire da Davide. Il re gli chiese: sei tu Siba? E gli rispose: servo tuo. Il re gli disse: c'è ancora qualcuno della casa di Saul al quale io possa fare del bene per amore di Dio? Siba rispose al re: c'è ancora un figlio di Jonathan, storpio dei piedi. Il re gli disse: dov'è? E Siba rispose al re: è a Lodebar, in casa di Machir, figlio di Amiel. Allora il re lo mandò a prendere in casa di Machir, figlio di Amiel, a Lodebar, e Mefiboset, figlio di Jonathan, figlio di Saul, andò da Davide, si gettò con la faccia a terra e si prostrò davanti a lui. Davide disse: Mefiboset. Egli rispose: ecco il tuo servo. Davide gli disse: non temere, perché io non mancherò di trattarti con bontà per amore di Jonathan tuo padre. Ti restituirò tutte le terre di Saul tuo nonno, e tu mangerai sempre alla mia mensa. Mefiboset si inchinò profondamente e disse: che cos'è il tuo servo? Perché tu ti degni di guardare un cane morto come sono io? Allora il re chiamò Siba, servo di Saul, e gli disse: tutto quello che apparteneva a Saul e a tutta la sua casa, io lo do al figlio del tuo Signore. Tu dunque con i tuoi figli e con i tuoi servi coltiverai per lui le terre e gli porterai il raccolto, perché il figlio del tuo Signore abbia pane da mangiare. Mefiboset, figlio del tuo Signore, mangerà sempre alla mia mensa. Siba aveva 15 figli e 20 servi. Siba disse al re: il tuo servo farà tutto quello che il re, mio signore, ordina al suo servo. Mefiboset mangiò alla mensa di Davide come uno dei figli del re. Mefiboset aveva un figlioletto chiamato Mica. Tutti quelli che stavano in casa di Siba erano servi di Mefiboset. Mefiboset abitava a Gerusalemme perché mangiava sempre alla mensa del re. Era zoppo da entrambi i piedi. Accomodatevi. Non so se ce la faccio a dire tutto quello che esce fuori da questo capitolo, ma ci proverò in pochi minuti. Questa storia
è in modo figurato la storia di Gesù con noi. Davide è Gesù, Mefiboset siamo noi. E un giorno noi, e se qualcuno non ha accettato il Signore come Salvatore, quel giorno potrebbe essere oggi, un giorno noi abbiamo ricevuto una chiamata, un appello, un invito a entrare nel palazzo del Re. Alleluia! Questa è la storia della nostra vita. Non è una storia di meriti, questa è una storia di grazia totale, grazia in ogni aspetto della storia, grazia in ogni momento, grazia in ogni azione. Non è Mefiboset che scalpita, che sgomita, che prova a guadagnarsi un pezzo di terra per tirare avanti la baracca. È il Re che si ricorda di lui, è un'iniziativa del Re. È un'iniziativa di Dio venire a noi, è un'iniziativa di Gesù salvare l'anima nostra. È Lui che è morto sulla croce per noi, è Lui che è venuto quando noi eravamo Suoi nemici, quando noi eravamo lontani da Lui. Lui è venuto, si è fatto uomo, si è umiliato, è salito sulla croce e ha dato la sua vita per la nostra salvezza. Alleluia, questa è la grazia, che noi non potevamo arrivare al Signore, ma il Signore è giunto a noi. Che noi non conoscevamo il Signore, ma Lui si è ricordato di noi. E nei cieli, nell'eternità, un giorno è stata rivolta una domanda a nostro riguardo, a mio riguardo personale, a tuo riguardo personale. C'è ancora qualcuno a cui io possa fare del bene, dice il Re? E l'ha detto per me, e l'ha detto per te il Signore. Dio vuole fare del bene ancora a qualcuno, ha ancora ricchezze per fare del bene, ha ancora volontà per fare del bene, ha ancora tutto il desiderio di fare del bene a un altro ancora. Questa mattina il Signore chiede: c'è ancora qualcuno a cui io possa fare del bene? E se io guardo la mia vita, posso rispondere io per me: Signore, fa del bene ancora a me. Ho bisogno di te. E sapere che tu vuoi fare del bene riempie di grande speranza il mio cuore. Vuol dire che la grazia è ancora per me. Dio sta cercando, Dio non si è dimenticato, Lui vuole ancora raggiungere e vuole raggiungere proprio quelli. E qui la grazia è sconfinata, proprio quelli che sono Suoi nemici. Perché Mefiboset faceva parte della famiglia di Saul, della famiglia di quello che voleva uccidere il re, di quello che ha fatto di tutto e per i suoi errori arrivò alla morte stessa. Della famiglia dei nemici il re si cura ancora, si ricorda ancora e ha ancora il desiderio di fare del bene. Non importa se siamo stati nemici del Signore, se siamo stati bestemmiatori, ribelli, ostinati, induriti nel cuore, egoisti, amanti del denaro anziché di Dio, interessati soltanto al nostro interesse, non importa. Ancora oggi il Signore si fa questa domanda: c'è ancora qualcuno a cui io possa fare del bene? Egli vuole prendere l'iniziativa, egli si ricorda che molto tempo prima c'era una relazione di profonda amicizia, di profondo legame. È scritto che Jonathan e Davide si amavano uno con l'altro più dell'anima loro, più di ogni altra relazione. Una volta l'uomo era così con Dio e Dio, memore di quella relazione così intima, così profonda con Lui, dice: voglio provare a ristabilire ancora ciò che una volta era legato e adesso forse si è dissolto. Voglio fare grazia ancora e ristabilire una relazione che forse adesso non c'è più. Questa è la grazia del Signore. Fratello, sorella, che ti sei intiepidito, Dio ha ancora del bene da farti, vuole ancora ripristinare quella relazione. Amico che non conosci il Signore e forse stai dicendo:
potrei anche provare ad avvicinarmi al Signore se non fossi stato così duro, se non fossi stato così lontano da Dio. Ma il Signore questa mattina sta invitando, si sta chiedendo, sta usando i suoi servi, perché di Siva si può parlare anche. Sta usando ogni mezzo per farti sapere che vuole farti del bene, che vuole farti del bene in modo incondizionato, vuole ripristinare ogni cosa e conosce il nostro nome. Conosce il nostro nome. Dio non si presenta nella chiesa di Arona, in questo locale, perché è qui. Amen. L'abbiamo sentito durante questo culto, è qui il Signore. Lui non si presenta qui dicendo, qui davanti, voglio fare del bene, chi vuole venire, venga, ho del bene da fare, ho delle ricchezze da dispensare. Non fa così il Signore. Pronuncia il nostro nome. Ieri sera eravamo in una situazione caotica e si faceva fatica ad ascoltare i discorsi. Ma è successo a un certo punto che qualcuno ha pronunciato il nome di un altro e del discorso non si capiva nulla, ma il nome è stato improvvisamente percepito e ha catturato l'attenzione. Dio fa così con noi. Dio ci viene a prendere uno a uno e non dice tu non so chi sei, Tizio, vieni. Ci chiama per nome, proprio come Davide. Quando arriva a Mefiboset, la prima cosa che dice è Mefiboset. È quell'uomo storpio, improvvisamente scopre che il re conosceva il suo nome, Mefiboset, e si prostra. Ecco il tuo servo. Dio si ricorda di noi. Dio ci conosce. Dio ha preso l'iniziativa e vuole ristabilire ogni cosa. E Lui è un Salvatore che non guarda la nostra condizione. Mefiboset era storpio, zoppo da entrambi i piedi. A quei tempi queste condizioni erano condizioni paralizzanti anche a livello sociale. Eri costretto a mendicare perché non avresti potuto fare alcun lavoro. A quei tempi c'erano lavori che richiedevano impegno, fatica, le risorse del fisico e tutte queste cose Mefiboset non le poteva fare. Mefiboset, pur avendo delle terre, non le poteva coltivare. Non poteva aspirare ad avere un lavoro per mantenere la sua famiglia. Era nella gloria della sua famiglia reale, ma era caduto in disgrazia a causa di questa sua malformazione, di questo suo problema fisico. Ma è curioso che Mefiboset divenne zoppo nel tentativo di salvarsi, nel tentativo di trovare salvezza con risorse che non provenivano dal re. Tutti quelli che provano a salvare la loro vita con le loro forze, a portare avanti la loro vita con le proprie risorse, rischiano di diventare zoppi e vivere una vita dove non possono andare più dove vogliono, dove quello che era il tentativo di trovare libertà diventa l'ingresso in una prigione. È curioso anche che Mefiboset divenne zoppo all'età di 5 anni perché una serva della famiglia reale, prendendolo in braccio, scappò, come stavano scappando tutti quelli della famiglia di Saul, proprio dal re, proprio da Davide. Avendo una visione, un'idea di questo re Davide completamente diversa da quello che in realtà era. Davide non torse un capello mai a Saul, anche quando Saul, addormentato in una certa situazione, fu a 10 centimetri da Davide, Davide poteva accoltellarlo e prendersi il regno di quest'uomo che lo voleva uccidere. Davide non attentò mai alla vita di Saul. Davide non volle mai fare male alla famiglia di Saul. Eppure quella famiglia, lontana dal re, lontana dalla comunione con quel re,
aveva un'idea distorta del re e nel tentativo di scappare dal re, questa nutrice cadde, fece cadere il bambino che rimase storpio da entrambi i piedi per tutta la vita. Quelli che si vogliono salvare da soli, quelli che hanno un'idea di Dio, non conoscendolo personalmente, non si procurano il bene, si procurano il male. Ma la buona notizia questa mattina è che la grazia di Cristo non ha riguardi personali. E Davide non vide la condizione di storpio di questo Mefiboset. Davide non considerò che uno storpio non avrebbe fatto bella figura alla mensa del re, dove c'erano i cavalieri, dove c'erano i notabili, dove c'erano i sapienti. Davide non considerò nulla di tutto questo, si ricordò di una relazione infranta, volle fare del bene, ne aveva la possibilità, aveva l'autorità, aveva sofferto per avere quell'autorità. Cristo Gesù ha sofferto per avere ogni autorità, ma adesso con quell'autorità Lui vuole fare del bene e non ha riguardi personali. Se la nostra condizione è limitante, se abbiamo sbagliato e stiamo pagando le conseguenze dei nostri errori, se siamo lontani da Dio, se riteniamo di essere dimenticati dal Signore, il Signore non ha riguardi personali ed è pronto ad accoglierci ancora questa mattina, come Davide fece con Mefiboset. E quando guardò quell'uomo, quando lo vide storpio, chissà quale aspetto umile aveva, chissà che impressione fece a Davide, che aveva conosciuto Saul, che era un uomo alto dalla spalla in su più di tutti gli altri israeliti. Quando vide il coraggioso Jonathan, di cui scrive una poesia dicendo che non sbagliava un colpo in battaglia, chissà che impressione ebbe quando vide quello storpio, vestito poveramente perché era caduto in rovina. Quante vite sono andate a Cristo, distrutte, devastate da problemi, devastate da errori, devastate da cattive decisioni, devastate dall'orgoglio di chi aveva pensato di potersi salvare da sé ed è finito poi zoppo, di chi pensava di poter correre e invece si trova a mendicare. Quante vite sono andate davanti a Cristo e Cristo ha salvato, e Cristo ha perdonato ogni peccato, e Cristo ha accolto nel palazzo del Re, e Cristo ha cambiato ogni cosa, ogni condizione. Questa mattina c'è ancora grazia per tutti quelli che vanno a Lui, che si presentano davanti al Re. Solo Cristo può cambiare la vita. Solo Cristo può dare nuova vita. Il Re usò benevolenza. Dicevo prima, Davide soffrì 10 anni di sofferenze prima di essere re. Cristo soffrì, si umiliò, ma alla fine il Padre accolse il sacrificio del Figlio e lo testimoniò attraverso la gloria della resurrezione e gli ha dato ogni autorità affinché nel nome di Cristo ogni ginocchio si pieghi e ogni lingua confessi che Cristo Gesù è il Signore alla gloria di Dio Padre. Egli le ha dato autorità su ogni cosa, egli ha autorità nei cieli, sulla terra, sotto la terra, tutto gli è stato sottoposto, ogni ginocchio si piegherà, egli è il Re che ha ogni autorità e quell'autorità Lui la usa con benevolenza per noi, per cambiare la nostra vita e Lui è fedele. Noi non siamo fedeli. Chissà quante volte abbiamo provato a fare del bene, a migliorare, ad avvicinarci al Signore. Ma il Signore ha speso una parola per noi e quella parola si adempirà. Egli ha detto: chiunque verrà a me, io non lo caccerò fuori. Io salverò tutti quelli che invocheranno il mio nome, tutti quelli che si presenteranno davanti a me. Io li accoglierò
nelle stanze del Padre ed Egli è fedele alla sua parola. Alleluia! Tutti quelli che questa mattina si prostreranno davanti al Signore, ricevendo l'invito, accogliendolo, troveranno un Dio benevolo, troveranno un Re pronto a cambiare la nostra condizione. Perché l'abbiamo letto prima, vi ricordate, il Salmo 23. Tu apparecchi una mensa per me davanti ai miei nemici. Alleluia. C'era una mensa pronta per Mefiboset. C'era qualcosa di pronto per lui. E c'era una parola meravigliosa, la parola che ogni uomo, ogni donna desidera e che non può garantire a nessuno e non può garantire neanche a se stesso. La parola è sempre. Mefiboset starà sempre alla mia mensa, sarà sempre con me, io non verrò mai meno, le mie promesse per lui non cadranno, io sarò pronto ad accoglierlo, io lo sfamerò di ogni cosa di cui lui ha bisogno. E il Signore ha provveduto anche dei servi. Siba rappresenta il ministero della parola, i pastori, quelli che il re ha obbligato, perché sono servi, a coltivare la terra e a tirarne fuori dei frutti che i Mefiboset possano mangiare per crescere. Ed è scritto una nota che forse sfugge, ma è di gran valore. Siba aveva 15 figli e 20 servi. Cioè il re aveva messo a disposizione di quell'anima bisognosa, di quell'uomo storpio, un plotone di servi al suo servizio, perché potesse ricevere il pane e crescere nelle stanze del re. Alleluia. Dio fa ogni cosa. Dio dà la sua parola. Dio provvede la speranza. Dio cambia la condizione. Dio prepara la mensa dei suoi cibi succulenti a tutti quelli che si prostrano e invocano il suo nome. E quello che l'anima che incontra Cristo fa spontaneamente è prostrarsi davanti a Lui, riconoscendo come Signore colui che ha avuto benevolenza verso di noi. Ma la parola di questa mattina, questo brano, il capitolo 9, si conclude con una frasettina che cade lì e chiude tutto. Mefiboset abitava a Gerusalemme, perché bisogna abitare a Gerusalemme. Amico, accetta Gesù e poi entra nella Gerusalemme spirituale. Vieni nella chiesa del Signore, inizia a cibarti dei cibi del Re e fin quando sarai a Gerusalemme tu troverai un Re che combatterà per te, ti difenderà, ti garantirà la vita, la pace, la gioia, il perdono dei peccati, cancellerà la tua condizione umile, ti renderà uno della casa del Re. Mangiava sempre la mensa del Re, ma quella condizione non era cambiata, era zoppo da entrambi i piedi. Cioè, per tutta la sua vita, Mefiboset, e per tutta la nostra vita noi ci ricorderemo che se siamo quel che siamo, se riceviamo quello che riceviamo, se Dio ci sommerge con le sue promesse, è solo per grazia, perché noi continuiamo a essere degli zoppi che hanno avuto il privilegio di essere accolti dal Re, perché Lui è stato buono con noi. Alleluia! Alleluia! Questa mattina il Signore vuole fare grazia ancora a qualcuno. C'è ancora qualcuno a cui io possa fare del bene? Alziamoci in piedi e ognuno di noi dia la sua risposta al Signore. Alleluia! Alleluia!